Buongiorno da Giovanni e benvenuto sul mio canale Un giardino ai piedi dell'Etna. Oggi siamo il 2 di gennaio del 2023. Buon anno a tutti. Allora, sto facendo il primo video che ci tengo, voglio condividere con voi il primo video dell'acquisto. Ho acquistato questa sera 6 metri per 3, l'ho comprata su Amazon, su una ditta mi sembra che è tedesca. Insomma, mi sono fidato delle recensioni che c'erano dai clienti che erano soddisfatti, perché ho visto diverse ditte che erano tutte, a maggior parte tutte negative, perché insomma il telaio è più debole, la plastica è più fine, si è stappata col vento. Insomma, io non lo so se questa qua è, o quella là che hanno comprato loro di altre ditte è la stessa, non lo posso dire, no, insomma si deve confrontare. In modo io mi sono fidato delle recensioni che c'erano e hanno parlato tutti bene di questa ditta. Da quando hanno parlato bene, diciamo, i due pacchi, diciamo, dei tubi, tutta la struttura era arrivata tutta petta e mancava la confezione di tutti i bulloni per montaggio della sera. Perciò ho contattato il rivenditore che si è scusato e dopo una settimana mi ha spedito, diciamo, questa confezione, un piccolo pacchetto, c'erano tutti i bulloni. Insomma, un rivenditore serio, ovviamente. E ho montato la sera. La sera l'ho montata a poco, a giorni. Insomma, il prima struttura è un pochettino da capire, poi una volta che poi si monta la prima struttura di sotto, poi i pezzi di sopra sono tutti pari uguali. E niente, piano piano, a poco, e oggi ho messo la plastica, l'ho fissato tutta attorno, ho scavato, ho messo la terra di sopra, alla speranza che il vento non se la porta. Ora io vi voglio dare alcuni consigli, perché qualcuno non lo sa, per la sera vi voglio dare alcuni consigli. Quando andiamo a comprare la sera, giusto, ovviamente, entriamo, c'è un pochettino di caldo, le finestre devono essere quasi tutte aperte. Io ho lasciato questa aperta, quelle dei due centrali e quella là, 1 e 2 l'ho lasciati chiuse per ora, e altrettanto qua. Perciò qua qualche grado in più rispetto a fuori, ovviamente qui ci troviamo in Sicilia, perciò non c'è tanto bisogno di, insomma, il caldo c'è. Oggi c'è una magnifica giornata, ci sono 16 gradi e qui ci saranno all'incirca, perché ora ci sta battendo il sole, ci saranno forse 18 gradi all'incirca di dentro. Io me la sono comprata anche per anticipare il trapianto delle piante, per la semina, diciamo, perché qui ci troviamo a 800 metri sul livello del mare, perché siamo un pochettino alti. E ogni anno in aprile facevo sempre il trapianto, però ho visto che già a febbraio qui in Sicilia faccio le semine, così a fine marzo, quando le giornate vanno a riscattarsi, che non c'è più pericolo di gelate, diciamo, e li andò poi a trapiantare, così anticipo qualche mese. Io penso che lo fate quasi tutti quanti così. Ad ogni modo l'ho fatto anche perché mi serve anche per semenzaio questa sera. Un consiglio che vi voglio dare io: quando andiamo a comprare la sera, ovviamente la montiamo, molte persone non ci fanno caso all'uscita qua dei bulloni. Ora vi faccio vedere l'uscita qua dei bulloni, che c'è questo bullone qua, state vedendo questo? Io non ci ho fatto caso all'inizio, quest'ora io ci mettevo la carta così, con un po' di nastro isolante o carta adesiva, insomma, quella che vede. Me ne sono accorto, purtroppo ci ho fatto caso, perché strofina oggi, strofina domani, con il vento, così il telaio che si muove e si fa il buco, no? Si rovina la plastica. Perciò io ora le ho messo tutti un pezzettino di carta, tutte dove escono i bulloni, quindi là, qua, di sopra, insomma dove escono tutti i bulloni, così almeno si conserva qualche anno in più, perché ora con il caldo questa si stende, si ammorbidisce la plastica, perciò si stende, perciò una volta poi si stende sopra quel bollone che c'è di sopra, quando c'è il vento questo si muove, perciò la plastica storfina oggi, storfina domani e si creano i buchi. Insomma, questo l'ho fatto per conservare, diciamo, qualche anno in più la plastica. Ovviamente questa poi io dell'estate la tolgo la plastica, perché sennò il sole se la mangia. Però ora io voglio dare un consiglio, questo era il primo consiglio che vi voglio dare, forse alcuni non ci fanno caso, però se voi li mettete la plastica o un po' di stoffa
prima ci mettete la plastica di sopra dove ci sono tutti i bulloni, la conservate per, diciamo, per evitare che si buca in futuro. Qui ho messo, io l'ho appoggiata qua, l'ho appoggiato tutto sopra i mattoni, diciamo ogni piantone, così, vedete qua c'è il mattone, vedete, ho appoggiato tutti i mattoni, sono tutti a livello, vuol dire che la sera la struttura, diciamo, appoggia, diciamo, a livello. È uno, perché sopra la terra c'è dove prende di più, dove si abbassa di più, invece così è tutto a livello. Poi ho messo dei ferri, stai vedendo? Quelli che ci hanno dato in dotazione erano così, 15 cm, ci deve fare con quelle là. E gli ho messo dei ferri che scendono 80 cm in profondità, girati. Quindi ho messo uno qua, uno là, uno al centro, insomma ogni striscia ce l'ho messo 1, 2, 3, 4 e 5 per ogni lato, uno centrale, una qua e 5 di qua. Già così la struttura si tiene magnificamente. Poi un altro consiglio che vi voglio dare, poi ognuno può fare quello che vuole, a parte questi qua che per conservare la plastica, un altro consiglio che vi voglio dare, state vedendo qua le cose che ci hanno dato in dotazione, queste qua non lo legate, perché se c'è vento questa si strappa la plastica, invece si rovina la plastica. Forse molte persone che hanno legato così si hanno visto strappare, ovviamente i venditori che coppa ce n'ha, però se noi lo sappiamo che si strappa così, non la leghiamo, questa si abbassa e si chiude così con le cerniere. Ora io che cosa faccio? Una volta ho messo tutta sottoterra, ho pressato la terra di sopra. Ora che faccio io? Compro di un ferramenta dove vendono materiale edile, vendono della plastica a metraggio che è 4 metri all'infinito, insomma, quando una persona ne vuole, però è appeso. Ora io queste 6 metri, ne compro 7 metri, che la faccio scendere un po' di qua e quella là. Ieri stesso, che era il 2 di gennaio del 2023, sono andato a comprare questa plastica, che ora vi farò vedere di vicino, che è bella robusta. Ho comprato questa plastica dove vendono il materiale edile, dell'edilizia, diciamo, e l'ho comprata 7 metri per 4, che ora vi farò vedere, a 5 euro al chilo. bella robusta, e niente, ora vi faccio vedere come vi ho spiegato che avevo che mettevo, diciamo, la plastica, sia anche per proteggere la plastica di sotto della serra, che dura di più, e sia anche per tenerla ferma, diciamo, dai forti venti. Deve venire un ciclone per portarsi questa sera, mi dovete credere, come è rinforzata, deve venire proprio un ciclone. Di che modo? Prevenire si dice meglio che curare. Fate questi lavori, spendete qualche 20 euro in più. Questa è costata a 5 euro il chilo, era 5,5 kg, perché 29 euro, circa 28 euro ho speso, che è appeso, e 7 metri per 4. Questa è plastica pesata a peso. Va bene, allora ora vi farò vedere di vicino. Guardate, ho messo dei tontini di carpenteria, questi sono da 20 sono 2 cm, e ferro di carpenteria, quelli che utilizzano per costruire lo scheletro dei palazzi. Il ferro, vi dico anche questo qua per chi non lo sapesse, il ferro cammina a 2 a 2, cioè per esempio 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, eccetera eccetera. Insomma cammina, questo è da 20, poi c'è da 18, il ferro di carpenteria cammina a 2 a 2, tipo 18, questo è 20 mm, 2 cm. Perciò ho preferito prendere del ferro così robusto, e non prendete ferro piccolino tipo 10, forse 12 può essere, ma è sempre piccolino, ma per tenere, in base alla struttura che deve tenere, deve essere forte anche il ferro. Io ho preferito prenderlo di 2 cm, ferro da 20, diciamo, si chiama da 20, che sarebbe 2 cm. L'ho tagliato a 1 metro,
perciò è entrato in profondità all'incirca un 90 cm o 85, questo sarà qualche 15 cm. Bello così, lo dovete mettere così in modo che il vento non stappa così. A girarlo è un pochettino difficoltoso per girare un pochettino, perché io lo volevo girare ma non si può girare, si deve riscaldare e poi si deve girare un pochettino. Vabbè, così come è messo così, un pochettino inclinato così, e su è più sufficiente. Allora vi faccio vedere una, questa è la plastica, guardate quanto è bella robusta, vedendo? È bella robusta, robusta davvero. Ho messo uno così, poi qua l'ho stretto un pochettino, vedendo? Questo l'ho fatto così, qua ci ho messo un po' di fil di ferro, questo qua che ho comprato sempre di carpenteria, questo che è zincato, qua l'ho stretta, qua l'ho fatta anche i tiranti, state vedendo? Le finestre si possono aprire, questa di sopra. Ora ci spostiamo di qua, perché di qua c'è il sole, ci giriamo le spalle al sole. Poi quello che ho tagliato un pezzettino, su giù è un 90 cm, un metro, e l'ho messo centrale, in modo che tiene centrale. Ho messo un tirante qua, uno qua, sempre con la coda, e uno di là, che ora vi farò vedere. Vedendo? Qua l'ho messo anche, sempre con i tiranti, così questo qua, guardate che c'è qua, guardate che c'è qua. Vi garantisco che deve venire un ciclone per portarsi la sera, ma se c'è vento vi consiglio proprio di fare questi lavori. Guardate che c'è qua, è bella robusta. Questo qua l'ho fatto anche a centro, l'ho legato così, ho fil di ferro, e poi l'ho legato con queste qua. Questo l'ho messo così tanto per tenerla, non è che tiene la cosa. Quelle che tengono sono quelle là, gli angoli 1, 2, 3 e 4, anche così, state vedendo? Questa la avvolgete e fate questo nodo, vedendo come di sopra, bella robusta, guardate. Vi garantisco che vi dura per diversi anni. La plastica ovviamente poi in estate la togliamo, perché sennò il sole la corrode tutta. Vedendo qua ho fatto sempre centrale per tenere, diciamo, questa plastica che non si alza con il vento, vedendo? E questa qua. Di dentro ci sono 30 gradi. Ho aperto tutte le finestre, e poi qua, casomai in futuro, se vedo che il vento fa troppo, lo muove troppo, diciamo, casomai ci metto un pezzo di coda, e per non avere la coda al centro dell'entrata, diciamo. Ma casomai ora poi compro la coda e la metto così, un pochettino in diagonale. Va bene. Già la sera di dentro l'avete vista, e niente, io vi dico solamente questo consiglio: se quando andate a comprare la serra, fissate con i ferri che avete visto nel video, belli lunghi, girati, a gancio, e quella è un'altra cosa che sta tenendo, diciamo, la struttura. Però il vento con la plastica, quando c'è vento, se la può portare, perciò a legarla, come vi ho fatto vedere, a legarla dei ganci che ci sono in dotazione non vi conviene, perché si strappa. Io ho preferito fare così, sia anche per conservare, diciamo, la plastica di sotto, che è solo, in modo che dura un pochettino di anni in più, perché comprare questa qua costa minimo, ci sarà forse qualche 70 euro, 80 euro di plastica per questa misura di sera, che è 6x3x2. Perché io ho preferito comprare della plastica, così un quarto di quanto costa questa qua, con 28 euro comprate, e mi dura per anni e anni e anni, perché poi queste qua in estate io la tolgo, perché sennò il sole la corrode. Perciò, e poi in autunno, quando comincia a fare un pochettino di freddo, ci metto la plastica di sopra.
perciò io vi consiglio di fare questo lavoro, poi ognuno può fare quello che vuole. Fissatela bene così, fate questa spesata, la fissate e vedrete che se c'è vento potete stare tranquilli. Poi noi facciamo poi i lavori quando il vento se la porta via, quando si rompe tutta la struttura. Facciamolo prima, si dice prevenire è meglio che curare. Io vi sto dicendo un consiglio perché io l'ho fatto, state vedendo, non è che dice però sto dicendo tanto per dirlo, io l'ho fatta, come potete vedere qua, l'ho fatta. A me mi piace fare vedere alle persone il lavoro quando io dico una cosa, la faccio vedere. State vedendo? 4 metri precise, le finestre si possono alzare, qualcuno è aperta. Quella là un pezzo l'ho messa al centro, perché che tiene la plastica questa qua. E niente, è fissata bene. La coda comprate quella buona, non comprate coda scadente perché con il sole si corrode e si può rompere. Spendiamo qualche euro in più e compriamo della coda che vendo, questa nautica che utilizzano per navigazione, diciamo. Guardate che c'è qua, è bella robusta, mi dovete credere come è venuta così robusta. Guardate le corde come sono tese, ci potete anche suonare. Va bene, va. E niente, allora io vi ho fatto vedere tutta la struttura, come l'ho fissata, ho comprato la plastica per salvaguardare sia la plastica di sotto con il telo, questa qua, e sia per tenere ferma la sera. Fate così e vi garantisco che se c'è vento non si muove di niente. Provatela, poi mi sapete dire. Fate questa prova, spendete qualche cosa in più, però così è, secondo me così è meglio di legarla in questi ganci che hanno dato qua in dotazione. Questo qua appena tu ci mettete la coda, il vento la strappa, si strappa anche la plastica, perciò questo si sa, già automaticamente si deve sapere. Allora io concludo il video, spero che questo video vi sia piaciuto. Se volete prendere questi consigli le prendete, se no fate quello che volete. Ripeto, poi non facciamo quando il vento la distrugge, si porta via la serra, distrugge la struttura, perché poi spendiamo di più di quanto noi possiamo spendere ora e la fissiamo come ho fatto io, fil di ferro, e poi con la coda legata forte con la coda e poi legata là. Insomma, questo penso che voi lo sapete. Va bene, allora io non voglio prolungare più il video, spero che questo video vi sia piaciuto. Se il video vi piace mettete mi piace, condividete, commentate, a più presto vi risponderò. Se non siete iscritti sul mio canale iscrivetevi, così sarete aggiornati quando carico un video. E che dire, un abbraccio a tutti da Giovanni e buon anno a tutti quanti. Ciao, alla prossima, ciao.